ciao andrea questo è un bel parco andrea se vuoi venire e vedi questo ritmo da lungo da scarico vedi come farlo bene e ho visto la tua corsa di serantina è stato molto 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 bello è un parco molto grande se l'ambiente invito e andrea con tutto il rispetto nella mia famiglia padre pio rispetto non era proprio se devo scegliere uno tra i santi padre pio hai capito altri fratti molto bene padre pio vito ti abbraccio nera che la felicitanza